Ben ritrovati, nuova puntata di Cronache Trevigiane, puntata con auguri pasquali per tutti voi. Tanti gli argomenti di questa settimana, parleremo di turismo, di quelle azioni necessarie per un rilancio, parleremo anche di crisi idrica alle porte ed infine andremo a scoprire cosa ci propone la nostra pagina consueta dell'agroalimentare. Voglio però cominciare con la nostra consueta rubrica dedicata a Scrivo con il cuore. Scrivete a luca@zgroup.tv e mandate i vostri pensieri, le vostre emozioni di questi momenti. Ce ne ha mandato una Susanna che si intitola Rinascita e recita così: siamo stati travolti da questo nemico invisibile, nessuno di noi se lo aspettava. Non io, non tu, non ci aspettavamo tutti questi morti, queste immagini d'Apocalisse, non ci aspettavamo di essere colpiti negli affetti, nella nostra superficialità, nella nostra pacata solidità economica, eppure lui, subdolo, invisibile, nel giro di pochi giorni ha infierito affondando la lama del coltello. Poi c'è una continuazione che andremo a leggerla sulla nostra pagina di Facebook di Cronache Trevigiane e ora invece, parlando sempre di cuore, andiamo a vedere ciò che ci propone Centro Marca Banca e poi anche due messaggi di una cantina e di Alto Trevigiano Servizi. Vediamo. Sono Claudio Alessandrini, direttore generale di Centro Marca Banca Credito Cooperativo. Il nostro valore fondante è l'aiuto. In questi giorni stiamo raccogliendo fondi per gli ospedali di Treviso e di Venezia Mestre. Ringrazio di cuore chi, tramite il sito di Centro Marca Banca, ha fatto una donazione. Ringrazio le famiglie, le imprese, le associazioni di categoria, del mondo del volontariato, dello sport, dello spettacolo. Siete la testimonianza tangibile della grande solidarietà presente nel nostro territorio. Centro Marca Banca ha donato 50.000 euro che abbiamo già consegnato, ma questo non basta. Possiamo e vogliamo aiutare di più chi sta lottando per noi. Assieme diamo loro nuove apparecchiature per la ventilazione polmonare, diamo loro sistemi di protezione individuale. In questi momenti impegnativi emergono ancora di più i valori della cooperazione, valori di noi veneti, pronti ad aiutare, a donare. Donare è essere parte di una squadra fatta di persone che si uniscono per raggiungere traguardi importanti, oggi importantissimi, la salute di tutti noi. Insieme, uniti, ce la facciamo. Prosecco DOC millesimato extra dry. Cantine I Padroncini. Per far fronte all'attuale situazione d'emergenza legata al coronavirus, Alto Trevigiano Servizi è al fianco degli utenti e posticipa di 30 giorni il pagamento delle bollette in scadenza. ATS inoltre comunica che gli sportelli di Castelfranco, Riese Pio X, Pieve del Grappa e Pieve di Soligo sono temporaneamente chiusi. Per qualsiasi pratica privilegiate lo sportello online, l'app e il call center. Gli uffici di Treviso, Montebelluna e Pederobba rimangono aperti. Questa emergenza ha messo a dura prova anche il sistema turistico del Veneto. Ne abbiamo voluto parlare con l'assessore regionale Federico Caner, il servizio. Il comparto turistico della Regione Veneto risulta già duramente colpito dall'emergenza sanitaria in corso e per correre ai ripari l'assessore Federico Caner ha stilato con la Commissione Turismo e l'Industria Alberghiera un documento unitario da proporre al governo. Come Regione Veneto abbiamo presentato molte istanze che ci venivano dal territorio, dalle associazioni di categoria in particolare, non solo dell'ambito alberghiero ma anche extra alberghiero, oppure le guide per esempio turistiche, o insomma tutti coloro che lavorano attorno al turismo. Qui abbiamo fatto due tipi di richieste diverse. Una per affrontare l'emergenza, quindi l'aiuto alle imprese turistiche che sono in difficoltà, e l'altra per la promozione, che ovviamente però non si deve fare ora perché siamo in piena emergenza, ma che faremo quando il mercato ripartirà. Però è ovvio che dobbiamo utilizzare questi mesi a disposizione per pensare cosa poi andremo a fare.
7 in tutte le richieste avanzate, tra queste la riduzione dell'IMU, il supporto alla liquidità, la sospensione dei termini dei versamenti IRPEF, comprese le addizionali regionali e comunali, ma anche un bonus dedicato a chi favorirà le vacanze in Italia. Dato che noi riteniamo che la stagione turistica estiva sarà orientata molto probabilmente al mercato domestico, quindi ai veneti e agli italiani, noi diciamo agli italiani e ai veneti: rimaniamo nel nostro paese quest'estate, facciamo le vacanze nei nostri luoghi. Allora abbiamo chiesto al governo che ci sia un incentivo fiscale, una sorta di deduzione fiscale di 250 euro a testa per ogni persona che decide di fare la vacanza in Italia e quindi poterla detrarre dalle tasse. E questo pensiamo possa essere un'opportunità per conoscere il nostro territorio e anche, perché no, allungare la stagione. Cambiamo pagina, parliamo di bonifica del Veneto, una crisi idrica in corso. Questo è un interrogativo determinato da un periodo davvero siccitoso. Come si sta organizzando appunto Ambi Veneto? Siamo andati a scoprirlo intervistando Andrea Crestani, il direttore di Ambi Veneto. Vediamo. Primavera decisamente atipica anche in ambito climatico, segnato pesantemente da un inverno senza precipitazioni e da temperature lievemente sopra la media nelle prime settimane primaverili. Sentinelle del territorio e consorzi di bonifica impegnati nella gestione idrica di tutta la regione. Abbiamo intervistato Andrea Crestani, direttore di Ambi Veneto, per capire come si prospetta la situazione. È sicuramente un periodo, come dicevo, di criticità idrica, perché abbiamo avuto una stagione di scarsissima piovosità, ormai è quasi oltre un mese e mezzo che non ci sono importanti eventi meteorologici, quindi abbiamo una mancanza di risorsa idrica, specialmente in campagna. Siamo proprio di fronte a un cambiamento ormai strutturale del clima, quindi non so neanche se possiamo definirlo cambiamento climatico. Siamo in una nuova stagione. E anche in questo momento di grave emergenza sanitaria, i consorzi di bonifica sono all'opera in tutto il territorio loro affidato, impegnati a mantenere i servizi essenziali, soprattutto a beneficio della filiera agricola a cui fa capo il comparto alimentare. A fianco alle produzioni di qualità e a fianco alle produzioni di prodotto e di beni alimentari che vengono utilizzate oggi sulle nostre tavole c'è l'irrigazione. Il cibo è irriguo, non potremmo mettere sulle tavole degli italiani il cibo che serve se non ci fosse l'acqua per l'irrigazione. Ecco l'importanza dell'irrigazione. I consorzi di bonifica sono impegnati nel risparmiare questa risorsa il più possibile assieme agli agricoltori, ma dobbiamo sempre porre in considerazione che è un bene indispensabile. Apriamo la nostra pagina dell'agroalimentare con un messaggio importante da parte del consorzio Prosecco DOC che sposa la solidarietà, poi Latteria di Soligo che continua a non fermarsi come da sua tradizione e anche in questo periodo garantisce le proprie produzioni di latte e di formaggi, e poi un'ape che ci accompagna da un po' di tempo. Vediamo. Il consorzio del Prosecco DOC fotografa la situazione, non senza timori, lancia un messaggio positivo e di incoraggiamento attraverso le parole del presidente Stefano Zanette. Quello che voglio lanciare è un segnale di fiducia, deve esserci tranquillità nei produttori. In questo momento siamo e dobbiamo stare ben saldi con i piedi per terra. È un segnale che arriva anche al sistema finanziario e bancario che deve sapere che la realtà del Prosecco DOC è una realtà sana e che ha il futuro davanti. Ha avanzato inoltre una prima previsione di quello che potrebbe essere l'andamento produttivo. Abbiamo una stagione che è molto a rischio, quindi a rischio gelate tardive. La vendemmia si prospetta con una fertilità inferiore agli ultimi 10 anni. Una vendemmia la prossima condizionata anche da quella del 2019 e una situazione attuale che garantisce di arrivare a congiuntura quando le bollicine 2020 saranno pronte per essere messe nel mercato, considerando inoltre anche lo stoccaggio a disposizione delle cantine. Questo ci permette di avere l'assoluta tranquillità che possiamo giocare
sia al ribasso, quindi avendo di fronte una contrazione dei mercati, oppure abbiamo la facoltà di utilizzare questa riserva vendemmiare per andare a garantire quello che è il nostro trend di crescita. Siamo in grado con gli strumenti che abbiamo appunto di garantire questo equilibrio. Astoria ha scelto il sistema di qualità nazionale produzione integrata SQNPI. Salubrità, sostenibilità e salvaguardia ambientale. Dal 24 maggio 1883 non ha mai chiuso un giorno e non chiuderà nemmeno stavolta. Con sede nel quartier del Piave, Latteria Soligo conta quasi 200 soci e migliaia di clienti in tutto il territorio nazionale. Non rallenta infatti la produzione di latte che impiega gli addetti del settore anche nei fine settimana. Abbiamo chiesto al direttore tecnico Fabio Berti come è stato organizzato il lavoro in latteria dopo le nuove norme. Come Latteria Soligo, a tutela dei nostri consumatori, stiamo attuando tutte le disposizioni previste dal decreto ministeriale, oltre ovviamente ad aver intensificato la pulizia e l'igienizzazione di vari ambienti lavorativi. È fatto anche divieto l'ingresso ai locali e in azienda del personale esterno. In più, la tecnologia ci viene in aiuto, in quanto le manipolazioni del prodotto sono ridotte al minimo grazie all'utilizzo di confezionatrici automatiche e robot e bracci meccanici. Tutti i dipendenti, che ringrazio sinceramente, assicurano così la produzione e il prodotto negli scaffali del supermercato, nel pieno rispetto delle disposizioni e a tutela e garanzia dei nostri consumatori. E se il latte fresco utilizzato soprattutto nei bar ha avuto perdite pesanti così come la mozzarella per le pizze, a spuntarla in questo momento è il burro che ha quasi raddoppiato le vendite. Per Latteria Soligo il canale Oreca vale circa il 30% su un fatturato di 72 milioni di euro, una perdita considerevole quindi ma parzialmente compensata dalla vendita nella grande distribuzione, cresciuta circa del 18% in più rispetto alla media del periodo. All'ipotesi di un eventuale blocco della filiera, il presidente Lorenzo Bruniera risponde: la filiera è fatta di tante cose, l'agricoltura da sola sarebbe soltanto zappa e rastrello. La parte tecnica e meccanica di supporto è indispensabile, se manca un solo tassello tutto il sistema traballa, ma noi di Latteria Soligo siamo fiduciosi. Bene, ora andiamo a vederci insieme un messaggio che abbiamo ricevuto, bellissimo, quello del tenore trevigiano Francesco Grollo, che proprio il 7 aprile dalla chiesa di Santa Maria Maggiore ha voluto dare il proprio abbraccio alla città interpretando un'Ave Maria. Vediamo. Buongiorno a tutti, sono Francesco Grollo e do un saluto a tutti i trevigiani e alla bellissima città di Treviso che è la mia città. Un saluto anche al dottor Luca Pinzi, direttore di Cronache Trevigiane. Un pensiero doveroso va alle vittime di questa terribile epidemia e ai loro familiari. Voglio anche pensare e ringraziare la nostra struttura sanitaria. Ringrazio e saluto il dottor Francesco Benazzi, il direttore generale della nostra US2, che assieme ai medici, agli infermieri e a tutti gli operatori sanitari stanno facendo un lavoro straordinario per contenere questa epidemia e per curare i meno fortunati ricoverati. Voglio anche ringraziare e salutare tutte le forze dell'ordine, le forze armate, i professionisti e i lavoratori che 24 ore su 24, giorno per giorno, assicurano a noi cittadini, pur sacrificati a casa, i servizi indispensabili. Voglio anche salutare i musicisti che come me sono qui a casa e avranno sicuramente molto tempo per studiare, riflettere e approfondire. Quel tempo che non abbiamo mai avuto in questa vita frenetica fatta di viaggi, impegni e quant'altro. Un'altra riflessione, permettetemi di farla nei giorni che precedono la Pasqua. Ci avviciniamo alla Pasqua e credo che una preghiera vada a Dio Padre Onnipotente perché ci protegga e ci liberi da questo male che ci opprime. Un'altra frase che mi è molto cara è quella di dire viva l'Italia, viva il Veneto, viva Treviso e viva gli italiani. L'Italia, pur ferita in questo momento difficile, ha ritrovato il suo grande cuore, quel cuore che nessuno ha al mondo. Perciò io dico ce la faremo sicuramente, come sempre. Viva l'Italia! Ciao.
Ciao a tutti. Andiamo in chiusura ricordandovi Scrivo con il cuore, mandate i vostri pensieri, le vostre poesie a luca@zgroup.tv, seguiteci anche dalla nostra pagina di Facebook, come sempre tutti i nostri servizi potete rivederli su www.cronachetrevigiane.tv. Vi leggiamo ciò che ci ha mandato Rita, le sue parole recitano così: quello che il virus non è riuscito a cancellare sono gli occhi. Occhi che esprimono paura, paura per sé e per i propri cari. Occhi tristi di chi è solo e non sa cosa gli riserverà il futuro. Occhi che non si limitano a guardare, ma vedono e sanno far tendere la mano al prossimo. Ma ci sono anche gli occhi della speranza, gli occhi dei nuovi nati, sani da madri malate. Quasi a testimoniare quello che ci diceva il poeta Tagore: per ogni bimbo che nasce, Dio ci fa sapere che non è stanco degli uomini. Grazie a Rita, grazie a tutti coloro i quali ci scrivono, ed ora vi lasciamo a altri 2 promo nel finale. Grazie ancora, buone festività pasquali, alla prossima puntata, stessa televisione, stesso orario. L'iniziativa si chiama Scrivo con il cuore, a proporla è la redazione di Cronache Trevigiane. È un invito alla scrittura autobiografica e alla condivisione delle proprie emozioni che questo momento particolare propone, cercandone anche una di positiva, facendoci aiutare da un ricordo o da un'immagine. Un piccolo pensiero, una poesia, delle frasi che emergono, gli scritti con il cuore saranno poi letti nel corso delle prossime puntate di Cronache Trevigiane e pubblicati sul sito e nei social media della stessa trasmissione. Inviali assieme ai tuoi dati a luca@zgroup.tv. Nell'oggetto digita Scrivo con il cuore, l'invio vale come consenso alla pubblicazione. Tutte le informazioni su www.cronachetrevigiane.tv e sulla pagina Facebook di Cronache Trevigiane.